Salve gente, sono le 3:54 del giorno 2 maggio, no, che dico, settembre del 2011 e io ho deciso di giocare a Fallout 3. Non chiedetemi perché, è il mio gioco preferito, lo è stato sin dal 2008. I don't want to set the world on fire. Fonti di stupide. Stupida sigla. Ok, adesso che abbiamo saltato la sigla che mi ha interrotto. Sì, il mio gioco preferito, sono appena tornato a casa. Ho bevuto un pochino. E a quanto pare sono appena nato. Grandioso. Grandioso. Let's see, are you a boy or a girl? Wow, è in inglese. Ok, grandi notizie. Shoes sex. Sex. Ragazzo. It's a boy. A boy. Già, già. We've got a son, Catherine. Contento. A beautiful, contento. Healthy baby boy. Oh sì, sono un boy. Sono un boy, posso far parte di una boy band. We did it. Posso entrare nei Maroon 5. Cosa? Cosa? Cosa dite? È il 2200 e qualcosa, i Maroon 5 sono morti da secoli. Grandioso, odio quella band. Grandissimi froci. Comunque. Hi there. Ciao, bella. Daddy. Ok. You're going to need a name. Sì, basta, basta. Come si esce da questa stupida cosa? Voglio sparare in faccia a qualche stupida persona mutata. Ok, nome, personaggio. Questa volta non farò casino. Scriverò tutto alla grande. Killjoy. Ok, ho scritto Killjoy di nuovo. Lo so, l'ho fatto apposta. Mi diverte la cosa. Che ci posso fare? Looks like they've finished the gene projection. Let's see what you'll look like when you're all grown up. Ok, questo sono io, non mi assomiglia per niente. Ok, adesso cambierò il mio personaggio in modo che somigli a me, così avete una minima idea di come. Allora, sono molto magro. Sì. Eccomi. No, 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 non mi assomiglia ancora per niente. Dobbiamo cambiare nel dettaglio. Oh, la mia fronte è. Ma che cazzo ne so di com'è fatta la mia fronte, porco. Stupide opzioni. Che cavolo le ha inventate? Voglio trovare il tizio che ha inventato la personalizzazione personaggio in questo posto. E dargli un pugno in faccia. Io non so cosa sto facendo. Sto provando a fare un personaggio che mi assomigli, ma con queste opzioni che diavolo posso fare, eh? Ok, allora, occhi. Ho degli occhi che ne so, sono degli occhi, sono normali. Mannaggia. Oh, il mio naso, finalmente. Qualcosa. Ho un naso enorme, così. No, di più. Così. Yeah, bitch. Proprio così, così è il mio naso. Non vi sta bene la cosa? Non mi interessa. Il mio naso è proprio come questo. Contenti? Adesso lo sapete. Adesso lo sapete. Lasciatemi un commento dicendo cosa ne pensate del mio naso. E io non vi risponderò. Neanche lo leggerò. Però voi lo lasciatelo, ok? Allora, la mia bocca è un po' stretta. Un po' stretta, sì. Dov'è l'opzione stretta? Ah, stupido linguaggio straniero. Che altro? Il mio mento. Ma che cazzo ne so di com'è fatto il mio mento? Così più o meno. Dai, sì, ci può stare. Non mi assomiglia pare più Pinocchio che a me. Però, vabbè, pazienza. Un Pinocchio che ha detto molte, molte bugie. Più di quante ne avrebbe dovuto dire. Prossimo, capelli. Ok, ho dei capelli ricci. In questo momento sono molto corti. Purtroppo credo che quella sia la cosa che si avvicini di più a dei capelli ricci corti. Quindi mi toccherà andare con quella. Ma fammi vedere gli altri tipi di capelli. Di sicuro non questo. Neanche. Ma che diavolo. Non ho un moicano purtroppo. Mi piacerebbe, ma. Fashionable. No. Non ho dei capelli emo. Neanche una cresta. Neanche un po'. Comunque sì, ho fatto questo video per
perché non ho un cazzo da fare principalmente, ma anche per annunciarvi che forse un giorno tornerò a fare commentari. Se mi gira. Sapete, no, come sono fatto io. È tutto a secondo di se mi gira. I miei capelli sono neri, adesso lo sapete. Potete andare dai vostri amici e dire: ehi, che gioia, capelli neri! E loro vi diranno: beh, sti cazzi. È così che fanno le cose. Sì, non mi assomiglia per niente. Però... ed è pure abbastanza spaventoso. Ma chi se ne frega. Ok. Sì. You're going to look a lot like your dad. Assomiglierò a te? Oddio, spero di no. Oh, oh, very strapping. It's a big world out there, son. Full of all sorts of people. What about you? What kind of person are you going to be? Che tipo sono io? Stai parlando con un bebè, figlio idiota. She's in cardiac arrest. Start compressions. Get the baby out of here. Move, move. Mamma sta morendo. Upsi dupsi. Che sciagura. Che posso dire? Che posso fare? Sono solo un bambino. Okay. Un anno dopo. Need a doctor, not a dentist. Fail to meet my expectations and there will be no. Don't look straight into your eyes now. Cheery chatter. Congratulations. Your future sì, sono un bambino e posso camminare. Oh sì, è bello essere un bambino di nuovo, sapete? Spero di essere un bambino per il resto della mia vita, ma purtroppo sono cresciuto e adesso sono qua che mi registro mentre gioco un videogioco parlando da solo nella mia camera alle 4 di notte. È la vita, signore e signori. Adesso lo sapete. Just a little further. Che cazzo vuoi? Lasciami vivere in pace, capito? Mm? Ok, mi stai simpatico, verrò. Belle scarpe. There you go. My goodness, just a year old and already walking like a pro. Sta zitto. Your mother would have been so proud. Non capisco una parola di quello che dice. In realtà sì, sono bravo all'inglese, ma preferisco fare finta di non saperlo perché è più divertente. You just stay here while daddy runs to his office. You'll be okay, pal. Mi ha chiuso in una gabbia. Mi ha chiuso in una gabbia. Brutto stronzo. Beh, almeno questa palla con cui giocare. Ah. Ah, se premo io faccio dei versi. Oh sì, questo è divertente. Altro che sparare super mutanti in faccia. Questo è molto meglio. Ok, al diavolo, andiamocene. Ah sì, mi ricordo questo. Le mie abilità, sì, tanto alla fine le cambio dopo, quindi non me ne frega niente. Allora, visto che volete imparare qualcosa da me, allora, carisma, cioè, sceglierò le statistiche in base alla mia vera personalità. Quindi carisma. No, in realtà non sono carismatico per niente, solo quando mi gioco ai videogiochi lo sono. Nella vita vera sto sempre zitto, quindi. Però sono molto intelligente. No, no, non esageriamo. Mi darei un 4 di intelligenza, sì. Agilità, non sono molto sportivo. 1. Fortuna, mai avuta. Endurance, che cazzo è? Ma che ne so, mandiamola al massimo, sì. Percezione. Ho una grande percezione della vita e delle sue potenzialità, quindi 10. Forza, sarò sincero con me stesso, 3. Non sono molto forte, non è una delle mie qualità. Ma ehi, non viviamo in una... Ah, devo assegnare tutte le abilità, ok? Alziamo l'intelligenza, anche se sono uno stupido idiota. Ancora, alziamo la... ok, andiamocene da qua. Stupidi libri per bambini e le loro regole. Ok. Io sono Alfa e Omega. L'inizio e la fine. Questa roba non so tradurla, mi spiace. Cioè, potrei tradurla, potrei sforzarmi, ma non mi va. Come butta, papà? Fottiti. Okay. Okay. Perché non ho lockpicking accento? Dovrei essere un bambino. Posso mettere le mie mani nelle serrature e giocarci e aprire qualsiasi serratura. Posso essere un piccolo James Bond. Un minuscolo 007. Stai ancora parlando con te stesso? Realizzi che sto avendo un monologo qua? Posso aprire il cassetto e rubare i vestiti di mio padre? Sarebbe il sogno della mia vita. Ok, forse non della mia vita, ma... vabbè, seguiamo il mio stupido papà, va? Ok.
Dove mi stai portando? Wow, mi sta portando verso la luce. 9 anni dopo. Quindi ho 1 più 9. 23 anni. Come butta papà? Sei invecchiato. È un peccato, eri davvero un bell'uomo. Adesso sei un vecchio relitto, mi spiace. Sta zitto. I'm so proud of you. Congratulations, young man. You turned 10? Well, you're ready to take on your first official vault responsibilities. So here you are. As overseer, I hereby present molto interessante, to you vecchio uomo. Dammi il mio Pip Boy del cazzo e lasciami in pace. Salve, bella bimba. Ti levi per favore, devo andare dalla bella bimba e farmela. Enjoy your party. Violentemente. You're only 10 davanti months, a tutti. So have fun. Happy birthday! We really salve. Surprised you, didn't we? Your dad was afraid you were onto us. No, sto scherzando. But I told him not to worry. You're so easy to fool. Ed è pure virtuale. A volte mi dimentico. A volte mi dimentico che questo non è il vero mondo. Lo so. You didn't fool me. I just pretended not to know. Avete sentito il mio accento inglese? Eh? Niente male, eh? Si rimorchia a bestia con questo. Andate all'estero, imparate l'accento inglese. Scopatevi tutto quello che vedete. Uomini, donne, oggetti, quello che preferite. Comunque. Sarò il più stronzo possibile, va? Visto che non l'ho mai fatto. Ho già giocato questo gioco, ma ho sempre scelto l'opzione più moderata. Adesso invece farò il più grande stronzo che ci sia. Anche se il linguaggio inglese non lo renderà facile per me, perché non ho idea di che diavolo significhi tutta sta roba. Anche perché salto tutti i discorsi. Ma vabbè. Yeah, questo. Gross. Sì, è già schifata del mio comportamento di merda. E a me non importa. Man, vi sto dando delle lezioni di vita per il mio walkthrough. Andy, siete sempre voi stessi, anche se siete dei gran pezzi di merda. La mia torta. Io adoro le torte. Allow me to wish you a happy stronzo. Ok, che si fa qua dentro? Dov'è l'alcol? Tazza di caffè. Che razza di party è questo? Ti odio, papà. Ah, non è mio papà, è solo un tizio, vabbè. Ti odio, papà. Assomiglia a quell'attore americano. Ah, adesso non più. Lascia stare. Adesso assomiglia a Dottor House. Guarda, di fronte sembra Dottor House. Di lato sembra... come si chiama quel tizio? Vabbè, quel coglione là che fa The Office. Mi dimentico. Come butta Wall? This party's pretty good, I guess, for a little kid. Lo so, vero, stupido. Anch'io volevo le prostitute, l'alcol, le droghe, che ne so, una band heavy metal, ma tutto quello che ho, questa stupida tazza di caffè è vuota, quindi bisogna arrangiarsi con quello che si ha. Posso succhiarmi l'elio fuori da quel palloncino. Sempre uno sballo, un tipo di sballo. Posso uscire di qua, per Dio? Con chi devo parlare per... quale gomba mi devo scopare per un bicchiere di scotch? Sì, forse. Having a good time? Con chi devo parlare per uscire da questo stupido posto? Aprite le porte, aiuto, aiuto. Devo parlare. Are you having a nice party? 10 years old. My. Sì, i bambini crescono così in fretta, non ci sono più le vecchie stagioni, bla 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 bla. Spero che mi hai comprato qualcosa meglio dell'anno scorso. Ok, fottiti. Ci si sente bene ad essere uno stronzo in un videogioco. Decisamente. Adesso però voglio andarmene da questa stupida stanza. Hey, thanks for inviting me. Really cool party and everything. I know that, Butch and I give you a hard time. Anyway, Sì, sei solo gentile con me perché sei nero. Sì, ho appena fatto un commento razzista, ma non aveva alcun senso, quindi direi che va bene. I'm hungry, and that stupid robot destroyed the cake.
Give me that sweet roll you got from- Col cazzo. No, non voglio nessuna di queste opzioni. Voglio picchiarlo a morte. Perché non posso farlo? Ah, stupidi moralisti che non mi permettono di picchiare bambini di 10 anni in un videogioco. Mrs. Palmer said I didn't have to share. Who's talking about sharing? Meh, meh, meh. Ah, sputo sul coso che vuole e glielo do. Ok, andiamo. Ok, abbastanza vissuto questa parte. Ho insultato la nonna. Ho Just ignore him. Qual è l'opzione da stronzo? Questa credo. Boh, non lo so. Sto andando a caso. Sinceramente, non me ne frega niente di relazioni umane in un stupido videogioco post-apocalittico. Aprite questa dannatissima porta. Voglio andare là fuori, nelle Wasteland. E sparare a degli stupidi ghoul. Capito? Capito, pa? Hey, Paul, your hobby's open. Ubriaconi di merda. Whoa, that's your hobby? Now, quick, give me an idea for what to name our game. Voglio andare, dannazione, perché devo ancora stare qua. Basta, mi rubo tutti i cappellini. Mi rubo tutto quello che c'è da rubare. Questa stupida tazza vuota. Il tuo piatto. I vostri piatti. Contenti adesso? Non avete niente con cui mangiare. Bella festa, vero? Lasciatemi andare. That's you, Butch. The big cheese. Nice try. How do you like that Pip Boy, son? With your feet in the air and your head on the ground. Try this trick. Spin it. Yeah. Your head will collapse. But there's nothing in it. You ask yourself. Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind?